prego. Sì. Presidente, prima di fare l'intervento avrei bisogno di fare una domanda all'assessore. Prego, insomma. prego. Allora, la domanda è molto semplice. Noi oggi andiamo a modificare un regolamento attuativo di una legge. Il regolamento però applica la legge. Allora, la richiesta semplice, io non ho le competenze giuridiche che hanno altri colleghi, no? Sono un semplice ragioniere che ha studiato 2 anni di diritto, poi insomma. Allora, com'è possibile modificare un regolamento che ha una legge se non si modifica la legge prima? Domando. Allora, se qualcuno mi risponde, sia l'assessore che sia il dottor Padrini o comunque chi le competenze giuridiche maggiori delle mie le ha, almeno per anche sapermi regolare rispetto all'intervento, intanto. Grazie. Rispondiamo se è possibile, così poi chi risponde? Lei assessore, prego. Tanto io, poi dopo magari andiamo... No, ma intanto le diamo risposta così poi lei può fare il suo intervento, collega Moretti. No, nel senso che è abbastanza chiaro e logico anche il suo ragionamento, non trovo niente di strano. Il problema è che noi non stiamo facendo altro che applicare quanto è stato ordinato, né più né meno. Perché ovviamente se fosse stato per noi avremmo lasciato tutto così com'è. Ma siccome di fronte a una sentenza che ordina di fare un certo tipo di attività, abbiamo dovuto farla, in sintesi. E che quindi andiamo a toccare solo dove ci hanno chiesto, né più né meno. Grazie. Grazie per il chiarimento. Insomma, sostanzialmente si applica l'ordinanza del Tribunale specifico sulla... Ecco. Allora, insomma, anch'io, insomma, ve l'avevamo detto, no? Allora, io capisco che ci sono delle situazioni nelle quali, insomma, uno manda avanti per questioni di principio una certa norma, trova casualmente il governo amico che non impugna la norma, perché ricordo che dopo l'approvazione della norma fatta dal Consiglio regionale sono state altre regioni che hanno fatto la medesima norma e il governo, che nel frattempo magari ha cambiato, ha impugnato quella norma. Oppure ci sono sentenze della Corte Costituzionale su leggi di altre regioni impugnate che hanno dato ragione al governo rispetto all'impugnazione della norma e riguardava lo stesso identico tema. O i 5 anni famosi per poter entrare nei requisiti o la richiesta di documentazione che riguardava in questo caso cittadini extra Unione Europea. Allora, credo anch'io che sul tema ci debba essere una certa linearità, una certa coerenza. Se si cambia il regolamento che è applicativo di un'ordinanza di un tribunale, si vada ad applicare, a modificare anche la legge, perché è chiaro che su questo qualche elemento di costituzionalità ve l'avevamo segnalato e mi pare di capire, anche se non si tratta di una modifica o di un pronunciamento della Corte Costituzionale, capiamo che però il tema rimane e c'è. In più, e l'ha detto il collega Conficoni, questa incertezza sulla norma del sostegno agli affitti ha fatto sì che coloro, non importa chi, coloro che fossero interessati hanno avuto rallentato quello che di fatto è una possibilità che una norma ha sempre dato loro. Per cui è un peccato perché si è perso tempo per un'inutile battaglia ideologica e la stessa disposizione transitoria che sostanzialmente
Dice, perché poi cos'è successo? Che i comuni si sono fermati nell'applicazione della norma, anche se il regolamento non è ancora cambiato e anche se di fatto non c'erano pronunciamenti di tribunale, perché nel frattempo i ricorsi sono iniziati. E un altro degli elementi che avevamo avvisato era che questa norma avrebbe provocato naturalmente contenziosi che si stanno, ahimè, verificando, perché dopo il pronunciamento, mi pare, del Tribunale di Udine, giusto? Ecco, insomma, sappiamo che anche sono attivati altri contenziosi e probabilmente altri tribunali si impugneranno. Non ho capito dall'assessore nella sua illustrazione, non vedo neanche dalla delibera, se queste ordinanze sono state impugnate dalla Regione. Non ho capito, forse non l'ho sentito, ecco, ma non leggo dalla delibera se impugnazione da questo punto di vista c'è stata, per cui non possiamo che dire, non possiamo essere contrari, ma ve l'avevamo detto. Peccato, perché poi alla fine chi paga più di tutto il risultato di questa scrittariata politica sono i cittadini più deboli. Allora l'invito è quello di andare a modificare anche la norma, perché modificare il regolamento senza modificare la norma ci pare una cosa del tutto incompleta. Grazie Presidente. Allora, al di là del contenuto della norma, del tutti i cittadini sono uguali, eccetera, eccetera, di cui potremo magari anche discutere dopo, qui ci sono dei punti da chiarire. La collega Santoro dice: la sostanza della sentenza, dell'ordinanza, dice sostanzialmente di cambiare la norma. Ed è qui che sta il punto, colleghi. Il giudice ha ordinato, imposto alla Regione e al Presidente della Regione di modificare un regolamento, di modificare una norma. No, consigliere Santoro, non è attaccarsi agli specchi, perché qua stiamo parlando, oltre che di forma, di sostanza addirittura della democrazia e dell'ordinamento di questo Paese. Perché il giudice ordinario poteva, giustamente, adire alla Corte Costituzionale, non imporre alla Regione di adeguare una norma. Perché? Perché c'è un piccolo particolare, che dando un ordine di fare una norma alla Regione, il giudice ordinario però incappa in un organo che è la quarta commissione consigliare, che rappresenta il Consiglio e rappresenta i consiglieri regionali. Questo è un piccolo problema, collega Santoro, perché qui abbiamo un provvedimento giurisdizionale di un organo monocratico che impone a un organo collegiale legislativo di fare una norma. E questa non è una condizione da ridere in uno Stato di diritto occidentale e non del Sud America. Questa è una questione, ed è una questione rilevante, perché, vede, c'è un organo che fa queste cose e si chiama Corte Costituzionale, non giudice ordinario di Udine o di altro luogo, perché nessun, e sia chiaro, nessun giudice ordinario può imporre al consigliere regionale Caligari o a chiunque di votare alcunché. No?
di votare alcunché. E credo che questa è la grande questione di oggi. Ed è una questione di Stato di diritto e di difesa della nostra autonomia, ed è così proprio, di fronte a un altro organo dello Stato. Per cui annuncio che il gruppo della Lega, e anche, credo, in accordo con tutta la maggioranza, voterà contro questa modifica. Grazie consigliera Santoro. Consigliere Moretti, prego. Allora, sono passati 14 mesi dall'ordinanza del Tribunale di Udine e dopo 14 mesi ci si viene a dire, per un parere obbligatorio di questa commissione, che alla Marchesa del Grillo la commissione se ne frega e respinge quella che è una proposta della Giunta. Allora, caro Caligaris, il Tribunale non ha ordinato di cambiare la legge, perché non può farlo. Non può farlo. Non può farlo, perché per fortuna siamo in uno Stato democratico di diritto, ok? Per fortuna che il Consiglio è sovrano sulle leggi che vota. Quindi l'osservazione che fa il collega Caligaris è un'osservazione del tutto inutile, perché il Tribunale non dice di cambiare la legge, non può nemmeno dirlo, e per fortuna che non può nemmeno dirlo. Fa un'ordinanza nella quale indica di cambiare un atto amministrativo, perché il decreto Presidente della Regione, il regolamento è un atto amministrativo. È un regolamento, è un atto regolamentare, chiamiamolo regolamentare, Assessore, ha ragione, mi sono espresso male io, un atto regolamentare, ok? E oggi sentiamo da un organismo del Consiglio regionale che il Consiglio regionale respinge questa proposta che fa la Giunta di modifica dell'atto amministrativo, che la Giunta dice non condivide. La prima questione, Assessore, è che di fronte alla sfiducia della sua maggioranza dovrebbe dimettersi, ma per dignità del suo ruolo, per dignità del nostro ruolo. Perché, Assessore, è inutile che scassi la testa non condividendo quello che dice, ma quando la sua maggioranza viene a dirle in Consiglio no, andiamo avanti, e sapendo che chi vota qua non è responsabile delle azioni che fa, perché per fortuna siamo un organo costituzionale, nessuno alla fine pagherà, se non per altri 10 mesi, 14 mesi, altri contenziosi che si avvieranno in questa regione, comuni che saranno costretti a fare atti amministrativi che non lo faranno, che non li faranno, perché saranno paralizzati dalla paura di firmare atti che sanno benissimo essere illegittimi, a fronte di quei contenziosi e di quell'ordinanza che questa Commissione ritiene di non dover rispettare. E cosa facciamo? Giochiamo sulla pelle delle persone che aspettano, quelli che avranno diritto e quelli che potrebbero anche non aver diritto, ma che hanno diritto a una risposta. Lo facciamo, Assessore? E lei di fronte a questo, questa maggioranza continua a giocare sulla pelle della gente in maniera del tutto irresponsabile, e mi sorprende che qua dentro facciano queste cose anche chi è stato sindaco e sa che ogni giorno sul bando affitti ci sono richieste di chiarimento, ci sono richieste di risposte su questo. E voi che siete stati amministratori, come siamo stati tanti di noi qua dentro, non vi rendete conto di questo e lo fate solo per una battaglia politica. Abbiate un sussulto di dignità, come dovrebbe averlo l'assessore, a dimettersi di fronte a questa presa di posizione della sua maggioranza. Sì, grazie Presidente. Allora, giusto per replicare un po' al giochino che fa l'opposizione, no? Questa cosa della sfiducia all'assessore.
Insomma, allora mi pare chiaro che la proposta di giunta è sostanzialmente un atto dovuto, è necessitato dall'ordinanza del Tribunale. Adesso diciamo le cose come stanno, vero? Quindi nella nostra autonomia e indipendenza di consiglieri regionali stabilita dallo Statuto e dalla Costituzione, noi votiamo in libera coscienza. Noi votiamo in libera coscienza, punto. Quindi è inutile che giocate la sfiducia o siete d'accordo, eccetera. Io personalmente nel mio voto esprimo la mia contrarietà a quella decisione che non viene neanche dalla mia giunta, perché io considero, se vogliamo dirla tutta, la norma regolamentare che è esattamente uguale e riportata nella legge, una norma, fra l'altro, di equità e giustizia, perché vi ricordo che questa norma ha prodotto, per esempio, mi pare nel 2020, una cosa incredibile che per tutti i cittadini italiani, per esempio, di Monfalcone, perché guarda caso in quell'anno si è invertita la proporzione, mentre prima il 75% degli idonei erano stranieri, extracomunitari e il 25% italiani, con questa norma la proporzione si è invertita e con una popolazione del 26% di residenti stranieri a Monfalcone, quindi perfettamente in linea con la realtà demografica e sociale, perché prima avevamo il 26% che beccava il 75% dei contributi. Vogliamo discutere? Questo è un diritto alla vita, un diritto di civiltà, stiamo discriminando, andremo all'AIA davanti, cioè qua stiamo discutendo di un principio: se l'autocertificazione, il diritto di autocertificare, è un diritto assoluto dell'individuo, dell'uomo, o è un diritto derivato dallo Stato. Questa è la realtà, non parliamo di diritti naturali, diritti umani, stiamo discutendo se il diritto ad autocertificare è un diritto umano o, più sensatamente, è un diritto derivato dallo Stato e vale quando quello che tu autocertifichi può essere controllato da uno Stato. È molto semplice, è tutto lì il concetto, che è quello che noi abbiamo ripreso ed è la normativa nazionale che noi abbiamo riaffermato. Perché se uno straniero diventa un diritto inalienabile dell'uomo autocertificare tutto quello che vuole senza la possibilità di controllo, non ci sarà neppure Stato. È solo anarchia e dissolvimento di tutto. Questa è in realtà ancora di più una battaglia di civiltà giuridica. Grazie, consigliere Calligaris. Moretti, nuovamente, prego. Calligaris veramente, credo che per 5 anni veramente, credo che tu abbia studiato, ma hai studiato male. Vabbè, non entriamo Però non entro nel merito, no? Ecco, Allora, sì, nei giudizi. mi poi, permetta, andiamo no, avanti. ma Prego, cioè, prego. allora, quando è questione di civiltà giuridica, allora le sentenze si rispettano, si commentano all'infinito, ma si rispettano, perché altrimenti è finito lo Stato di diritto, è finito lo Stato di diritto, perché se le sentenze non si rispettano, ognuno fa quello che crede, a prescindere dal giudizio che dà un giudice, che ricordo è sempre un terzo rispetto alle parti in causa, e quindi io credo che giusto o sbagliato ci vadano bene, non ci vadano bene, le sentenze si rispettano. Credo però che nel momento in cui anche la Commissione dà un parere, il parere è obbligatorio e non è vincolante. Il parere è obbligatorio, non credo sia vincolante. Non credo È sia vincolante, è scritto in legge.
Articolo 12. La Regione disciplina le Adesso azioni stai a di cui alla... delibera. Vai a vedere l'articolo 12 della legge 1/2016. Esattamente. Previo Siamo- parere vincolante della Commissione Vabbè, consigliare se è competente. vincolante, prendiamo atto che è questo il tema. Però, ripeto, il dato non è banale, perché se una giunta viene in aula con un parere e questo parere viene smentito dalla sua maggioranza, l'assessore, a mio modo di vedere, ne deve prendere legittimamente le conclusioni. Perché, e lo torno a ripetere, l'atto che viene fatto dalla Giunta non è solo un adempimento rispetto a un'ordinanza, fa venire meno tutta una serie di effetti che quell'ordinanza comunque produce. E questo sarà fonte di ulteriore contenzioso. Allora, ripeto, siccome il problema di questa norma non sono i beneficiari, la norma è a favore di tutti. Chi ne ha diritto ne ha diritto, chi non ha diritto non ne ha diritto. Non è che a seconda di chi ne ha diritto la norma è giusta o la norma è sbagliata, perché altrimenti dovremmo pensare che l'unica maniera per avere giustizia da parte di un cittadino è attivare un contenzioso. Allora io questo contesto a questa norma e al regolamento conseguente, perché tra il 2018 e il 2019 vi sono state norme non impugnate, norme regionali non impugnate, che nel 2015, 2016, 2019, 2020, 2021 sono state impugnate. Allora dobbiamo aspettare la Corte Costituzionale perché si pronunci su determinate questioni, perché per un anno o poco più un governo ha ritenuto per ragioni politiche di non impugnare quelle norme? Allora, Caligari, io capisco difendere. Il giudice di Udine ha fatto l'ordinanza, ovviamente auspicando che la Giunta avrebbe modificato il regolamento, ha ritenuto di non rinviare alla Corte Costituzionale questo, può darsi che un altro ricorso imponga a quel giudice di rinviare alla Corte Costituzionale. Ma può essere questo l'agire di un consiglio regionale? Andare al contenzioso all'infinito? Abbiamo visto come su altre ordinanze nulla si muove. Abbiamo visto come alcune norme sono state modificate pur non impugnate dopo mesi, perché stava comodo così all'organismo politico e all'organismo legislativo della Giunta. Perché allora Caligaris, anche dopo l'ordinanza del Tribunale di Udine, alcuni comuni hanno comunque sospeso la graduatoria e il bando affitti? Perché? E adesso vedremo cosa faranno dopo questo respingimento della delibera. Allora, è giusto che il Consiglio regionale esprima fino in fondo le proprie prerogative. Guai se non fosse così, guai. Però non prendiamoci in giro. Sappiamo che questo sarà foriero di ulteriore contenzioso e i cittadini di Friuli Venezia Giulia pagheranno direttamente o indirettamente le conseguenze di questo contenzioso. Se va bene questo, allora ha ragione il collega che dice è una commedia, cosa hai detto? È una messa in scena. Allora evidentemente è una messa in scena. Poi andiamo ad approvare una norma
che vogliamo capire perché ci deve essere una norma per approvare, ma insomma è tutto molto così relativo. Grazie. Grazie a lei, consigliere Moretti. Caligaris ha richiesto la parola? Sì, prego. Allora, come ha detto il collega Tosolini, in realtà io credo che dopo la bocciatura di questa modifica di regolamento, alla fin fine ciascun comune potrà continuare, credo, a scorrere nelle graduatorie, no? Congelando le posizioni non certe. No? Sempre che qualche comune amico vostro non blocchi tutto per dire la regione cattiva, no? affama la povera gente. No, noi non affamiamo la povera gente, diciamo che noi pensiamo ai cittadini italiani. Bene, allora abbiamo chiuso questa parte di dibattito e do la parola all'assessore per le repliche, se siete in ascolto. Prego, assessore. Vedo se riesco a fare un po' di ordine rispetto a quanto è stato detto, almeno alcuni dubbi che nascono dai consiglieri, soprattutto di minoranza, su certe situazioni, ma anche di quello che è successo fino a questo momento. Parto dicendo, intanto dal consigliere Moretuzzo, che noi non abbiamo ancora fatto ricorso perché non è stata ancora depositata sentenza con le motivazioni, per cui non possiamo farlo ancora fin tanto che. Quindi non è che non abbiamo fatto perché non volevamo, ma perché tecnicamente non si poteva fare. Quindi siamo stati coerenti dall'inizio alla fine. Tutto il percorso va tutto nella stessa direzione. E il percorso continuava a essere tale fino al momento in cui, purtroppo per noi, magari qualcun altro per fortuna, è arrivata questa sentenza del giudice, che non è una sentenza qualsiasi, cioè non è una sentenza che dice non è costituzionale oppure non era corretta dal punto di vista giuridico quello che avete fatto, ma è un ordine che ha dato all'amministrazione regionale con il suo presidente, scritto così, di fare la modifica al regolamento, di togliere quanto era da togliere, quindi un ordine. Ok? E su questo ordine c'era una diffida a tutta la giunta di farlo, non all'assessore o al presidente, a tutta la giunta di farlo. Quindi, sotto una diffida, come per legge è previsto, con l'articolo 650 del codice di procedura penale, se non si ottempera la diffida, ovviamente si va a procedimento penale in atto. E quindi dovevamo, non era una scelta, perché se fosse stata una scelta certamente non la facevo, né io né probabilmente tutta la giunta. Perché se fosse stata una scelta è chiaro che noi continuavamo con le nostre idee, che può essere giusto o sbagliato, ma è una procedura, è un'idea politica, certo, è un'idea di parte, certo, ma avevamo quella e l'abbiamo fatta fin da subito e l'abbiamo mantenuta sempre e la difendiamo da sempre e continuamente fin tanto che possiamo. Quindi Cassazione, Corte Costituzionale, quello che serve. È chiaro che noi siamo in questa ordine di idee, perché se no andavamo contro a quello che noi volevamo, perché qualcun altro magari diceva che non davamo a tutti i cittadini di questo territorio, eccetera, eccetera. Perché avevamo un'idea precisa, come spesso viene detta, e l'ha detto anche il consigliere Caligaris, prima volevamo dar soddisfazione agli italiani, residenti in regione, poi anche agli altri, non solo, anche agli altri. E i numeri che ha portato su Monfalcone sono eloquenti, chiari, precisi, non confutabili, dell'effetto di quello che è stato fatto, che abbiamo fatto noi, che è stato fatto. Poi il discorso che cosa succede se ha messo, non ha messo, eccetera, i comuni se hanno fatto, non hanno ammesso, quelli che hanno fatto richiesta. Non abbiamo riscontro ad oggi di un qualsiasi comune che non ha ammesso. Tutti sono stati ammessi con riserva.
Tant'è che noi abbiamo fatto 3 circolari, nel 20, nel 21 e nel 22, anche adesso, in cui si diceva ai comuni: guardate, visto che c'è questo problema, eccetera, eccetera, ammettete tutti con riserva. Quindi non veniva eliminato, scartato nessuno. Nessuno. Quindi tutti hanno ancora solo in graduatoria, che possono accedere al contributo. Poi, in base alla sentenza finale, in base al giudicato finale, si andrà a pagare, non pagare, decidere o non decidere quello che sarà, quello che verrà fatto. Questo è lo stato di fatto. E non è certamente che la Giunta fa qualcosa e il Consiglio risponde diversamente. Fa qualcosa la Giunta perché è obbligata a fare qualcosa, perché gli è imposto di fare qualcosa. E poi ovviamente voi siete, dico voi come consiglieri, col massimo dell'autonomia a decidere se quello che dice il giudice è un ordine corretto o non corretto, giusto o sbagliato, rispetto a quello che noi dovevamo fare. Quindi venerdì la Giunta revocherà, immagino, la delibera a seguito del parere della Commissione. Prende atto che non è passata. No, domando assessore, mi scusi se ho riso, ma no, perché prende atto che non è passata. Va bene, no, ma così diamo. No, ma così voglio dire. Di prendersi la responsabilità di una decisione politica. Però io le do la Vabbè, parola, insomma, sa poi. No, ma cioè, da amministratore, anche l'assessore è stato sindaco, è stato presidente di un ente importante, insomma, da amministratore prendo atto anch'io che insomma, si ritiene di non applicare una norma, ma non per le conseguenze penali che può avere o non avere. Prende atto che la Commissione ha dato un parere negativo rispetto ad una ordinanza data dal giudice, un ordine dato dal giudice a un altro organo, sì, una sentenza, un'ordinanza, insomma. Un'ordinanza è seguita a una sentenza, evidentemente, no, Tosolini? E quindi prendo atto che il principio che oggi passa, ripeto, il Consiglio lo può fare, dare il parere negativo, ma il principio che oggi passa è che se le sentenze stanno bene si applicano. Se le sentenze non stanno bene, prendo atto e non si applicano. No, le si fa non applicare dal Consiglio. E oggi ho sentito un'altra cosa, che le sentenze o le leggi, se hanno una determinata conseguenza, vanno bene, se piacciono, se non hanno una determinata conseguenza, non va bene. Per cui il problema non è il bisogno, ma chi è il beneficiario di quel bisogno. Beh, insomma, interessante questo, perché ci aiuta a capire tante cose. Beh, l'esempio che ha fatto Caligaris, no, le proporzioni insomma, di beneficiari di un tipo rispetto a un altro, prendo atto che questo è. Va bene. Riguarda la nazionalità in Va bene. Grazie. È così. Santoro- Non ho finito. No, Il però principio scusate, di no. diritto, No, caro però Caligaris, guardate, il così stiamo principio- qua fino a domani No, ma mattina. io, assessore, Presidente, mi lasci finire? No, ma io la faccio finire, era tutela sua, San Moretti. Ah, mi scusi. Perché altrimenti io me ne sto zitta e vi lascio fare una cacciara incredibile. Prego. No, grazie Presidente, so che lei è rispettosa. No, però, cioè, vedi, Caligaris, mi hai fatto perdere il filo, adesso mi è venuto, ho dimenticato cosa stavo... No, cioè, ma sì, no, ma adesso sta in un Falcone, insomma, assessore, Abbiamo Presidente. tempo. Presidente, guardi, il Marchese del Grillo rispetto a loro è un dilettante. Beh. Non ripeto la frase del Marchese del Grillo. Ecco, No, che è non meglio, qui, non pensiamo qui, in non una qui. sede istituzionale. Non qui, Ma il grazie. Marchese del Grillo era un dilettante rispetto a loro. Mi è venuto in mente cosa dovevo dire a Caligaris. Prego. Solo per quello.
No, allora, che il collega Caligaris ci faccia lezioni sullo Stato di diritto, quando la prima regola dello Stato di diritto non è solo il diritto alla difesa, che quello è sacrosanto, che tutti sono innocenti fino a sentenza definitiva. Ma la prima questione è rispettare le sentenze, caro Caligaris. La certezza della pena. Tu che sei un manettaro di quelli che quando uno viene condannato deve essere subito messo in galera e buttata via la chiave. No, perché questo io superiamo questa fase. ascolto dalle parole di qualche loro segretario nazionale. Ok? No? Non che lui l'abbia mai detto, ma che... No, perché... No? Allora, dico, di un'ordinanza della quale non conosciamo neanche le motivazioni, perché ci ha detto l'assessore che non sono state depositate le motivazioni della sentenza. Giusto, assessore? Abbiamo solo l'ordinanza che impone l'applicazione della... Allora dico, ma insomma, giustamente, applichiamo l'ordinanza e diamo il parere sulla delibera, non sulla sentenza, ci sta bene o non ci sta bene, ognuno poi può avere, ripeto, le proprie opinioni. E poi rilevo, però ho visto dal registro che il collega di Fratelli d'Italia ha dato il mandato alla Presidente Piccin di rappresentarlo, che non vedo nessun collega di Fratelli d'Italia. Quindi mi viene il dubbio, dal punto di vista politico, su questo la maggioranza magari non la pensi tutte alla stessa maniera, ma forse è solo un dubbio. Lo fugo subito, collega Moretti, perché la delega è arrivata qualche giorno fa, quindi c'era un impegno da parte del collega. Basta, ecco, ma era solo una valutazione. Sul resto ribadisco il fatto che l'assessore Pizzimenti, mi dispiace assessore, ne esce fortemente delegittimato, indebolito, e veramente dia le dimissioni a tutela sua del suo ruolo, assessore, non sorrida. Ma guardi, assessore, che insomma la giunta è certamente un organismo collettivo, ma chi l'ha presentata? L'ha presentata lei, Questo... Ma scusi, se è un'ordinanza del giudice, la applichi e porti la delibera e faccia capire alla sua maggioranza che è il caso di passarla. Scusate, questo è un tema che abbiamo ripetuto, che volentieri risentiamo, però insomma l'abbiamo ripetuto numerose volte. Noi siamo qua, abbiamo una pazienza naturalmente infinita, quindi ascoltiamo tutto. Vabbè, credo che la Giunta, lei Santoro che conosce le dinamiche di Giunta, avrà le verifiche, le tutele del caso. Prego, Assessore. Allora, no, se e come previsto la Giunta doveva fare un atto, come in questo caso l'ha fatto, cioè la modifica del regolamento, ha ottemperato a quanto previsto. Ha ottemperato fino a quel momento a quanto previsto. Dopodiché, può la Giunta andare contro un parere vincolante della Commissione? No. E quindi come faccio io a fare un altro atto contro alla Commissione? È impossibile. Quindi, delle due l'una, o vado contro la Commissione o vado contro il giudice. Ok? È chiaro che se il parere è vincolante non posso andare contro quanto previsto per norma, per regolamento, adesso non mi ricordo com'è, che è prevista il vincolo da parte del parere vincolante da parte della Commissione, quindi prende atto la Giunta di quanto è stato espresso in Commissione e fa l'atto di conseguenza. Ma la prima cosa che doveva fare è quella di modificare, quindi ottemperare all'ordinanza, e l'ha fatto. Dopodiché se lì però scusate, non è causa della Giunta. No, però scusate, adesso potremmo andare avanti all'infinito e siamo qua anche per questo, non ci sono difficoltà di sorta. Abbiamo esaurito le richieste, gli interventi? Sì, mi pare bene. Allora,
Passiamo all'espressione del parere ai sensi dell'articolo 12, comma 1 della legge regionale 1/2016 sulla deliberazione della Giunta regionale 523 del 14 aprile 2022 recante legge regionale 1/2016 articolo 19 regolamento recante modifiche al regolamento, e diamo per letta la parte finale, emanato con decreto del Presidente della Giunta regionale del 15 aprile 2020 numero 66, approvazione preliminare. Votiamo naturalmente per alzata di mano. Favorevoli? Contrari? Astenuti? Nessuno, e quindi abbiamo espresso parere contrario.